Benvenuti in questo nuovo video, dopo tantissimo tempo torniamo su Rocket League e non è l'unica novità della giornata Questa oggi il Ceperson Console sarà Steph e Fabij invece che Steph e Fer, capirete dopo perché Questo video è anche sponsorizzato da Epic Games che ringrazio tantissimo e vi volevo dire È appena uscita la seconda stagione di Rocket League con tutto il nuovo Rocket Pass Più di 70 oggetti a tema musicali sono veramente fantastici Vi metto qualche immagine adesso qua a schermo perché sono devastanti L'auto è bellissima, ci sono delle ruote fighissime, c'è un sacco di roba veramente bellissima Hanno messo delle nuove challenge, hanno messo dei nuovi tornei insomma è pieno zeppo di cose E tra l'altro non so se lo sapete ma Rocket League è diventato gratis da qualche mese Vi lascio il link in descrizione per scaricarlo Ed è disponibile ovviamente dall'Epic Games, è disponibile da Nintendo, da Playstation ed Xbox Quindi praticamente ovunque e lo sapete se mi seguite in live quanto io adoro veramente questo gioco Infatti sono super mega felice di giocare e di far questa collaborazione con l'Epic Games Stavo dimenticando la cosa più importante di tutte Se giocate a Rocket League su PortaCreativeTost2317 Vi lascio anche qua la scrittina Quindi mi raccomando Ora andiamo in game e divertiamoci Cattivo, cattivo Ragazzi partiamo, cattivi Vai, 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 guarda io seguo subito Così si rimane qui Io sono arrancato Diamante 2 quindi ci mette contro quelli già Diamante 2 sicuro Perfetto Quindi potrebbe essere già un problema in partenza No, va bene Bene Ok Perfetto Aspetta, aspetta che la ritocco se riesco Non la ritocco però va bene Ce l'ho Ok, va bene Va bene, va bene Non importa Occhio, occhio evolutiva Eh sì Siamo andati in due sulla stessa Eh sì, siamo diventati Va bene, va bene Stiamo scaldando È tutta fatta posta La prima ci sta La prima ci sta Sì, gli diamo il vantaggino Ma che ci frega La metto in mezzo fortissimo Eh, la ritocca La ritocco io Non ce l'ho Va bene Era una finta Un tiro di rimbalzo Ma non sono riuscito Allora ce l'ho, ce l'ho Stavolta ce l'ho Vai Nooo Potevo toccarla tantissimo meglio Allora Però le ho tolto Questi li ce li mangiamo Fidati Gli ho fatto la finta Ma no Ma no Ma no Ma no Ma no Ti uccido Pensavo di essere In In porta Sorry Sorry Aiuto Quella tira La missata Vai Come se non ci fosse un domani Gol Ah Vai in mezzo ancora Sì c'è il turbo Uh Pregato Ok Terno a perdere Anche io Uno lo saltato Bello Ne manca uno Non ci credo No Tocca con la coda In clink Vedi che siamo i nuovi player Su un console Stesse parole La tolgo La tolgo Tranquil Così manda lato Va bene Questo è un bel tiro Questo è un bel tiro Uh Bellissimo Tocca la Tocca la di un pelo Uh No così Va bene È in mezzo È in mezzo Eh ma con che turbo Te la posso mettere Accidenti Vai abbiamo ancora due minuti E li stiamo massacrando Sì sì Per adesso sì Siamo prestando e basta No Ma dai Ma dai Ma cosa Ma non è vero Ma non ci credo Oh no Che fortuna Tranquillo L'ho toccata prima io Ma c'è arrivato lo stesso Non ci credo Ha vinto il rimpalso No No ragazzi Contro questi Non possiamo perdere No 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 Dobbiamo farne uno subito No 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 Quattro a due Non voglio il pareggio Voglio la vittoria Prima degli supplementari Perché non è senso Addivittura Non ha senso tutto ciò Buonissimo No vabbè No io ci credo No ragazzi Pazzesco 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 Perché io non so cosa dire E allora Se non dobbiamo vincere Quello ha preso il turbo Per Dai Ma che sfiga Prato a fare delle robe Sul muro Buono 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 Eh si sono Oh finalmente E' solo 2-1 Ragazzi ve l'ho detto Non si perde Oddio aspetta Bellissimo Va bene solo arrivare i supplementari Poi intanto i supplementari Li massacriamo questi Va bene Oh L'hanno andata a lato Bellissima Tira Sei da solo Completamente da solo No Non è vero Non ci credo No è rimasto lui Ma non so come Si stava capotando E si è girato Non ci credo Metti triplato in due Ok Ok riparto 30 secondi Ce li abbiamo Dobbiamo ripartire ora Eh ma c'è lui Aspettano Aspettano Vediamo il rimbalzo Non è la manca Ha preso Vai Vai Scattatelo No E' arrivata bomba Lo sanno che se andiamo avanti Se andiamo noi Eh lo sanno si Dai Ah dai Mannaggia Capitan Jack Ramirez Di là Dai con questo Non possiamo perdere 15 gol Minimo Minimo proprio Sì sì Qua è una cattiveria strema Ormai ci siamo caricati Let's go Aspetta In effetti è vero Cioè sono diamante Quindi sembro blu Quando siamo nei rossi Non avevo mai notato Sta cosa È un po' Un casino Io diciamo che mi confondo Da solo Quindi Non lo metto per quel motivo Ci sta No ha senso Qua li sto pressando Proprio la femmina Continua Continua Ce l'ho ce l'ho ce l'ho Tira una tega Presa tutte e due Però non sono andati in due Attenzione vai Bello No No Perché non ho fatto Ma vabbè guarda Occhio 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 Va bene Mi pazzesco Che questo si è riuscito A prenderla così Ma come l'ha messa L'ho tolta Non so come C'è Jack Ramirez Uff L'ho tolta Ok Abbiamo Ci sono Abbiamo vissuto Degli attimi Di terrore Ma di brutto Proprio Allora Eh questo Tentare un giro Pazzesco No Ma che sfiga Andiamo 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 Più cattivi Vai vai Più cattivi E vabbè Più in alto Che sfiga totale Questa sarà lei Bella pronta Pronta Bravo Mi hanno pappato Uff Tranqui tranqui Non è entrato Bravo Ci vado Ci vado Ci vado Faccio rimbalzare Così tirano Direttamente Vai vai Tira una botta Perfetto Non è vero La controllo La volevo controllare È gol Gol È gol Ok Va bene Tutto fatto apposta È bellissimo Che ci risucchia Vai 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 1v1 1v1 No Niente è stato bravo È stato bravo Mi ha aspettato Fino all'ultimissimo È stato proprio bravo Io Non so se potrò giocarmela meglio Sì sì no Sono completamente adirato Quindi è il momento Di fargli sentire La tega Pesante C'è questa parata Che mi ha fatto Le 20 gol Che si prenderanno Inrovesciata Ed eccolo E iniziamo da qui Brutto come la fame Ma gol Vai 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 Questo è il primo Di 26 gol Che gli dobbiamo ficcare Perché quello c'è la parata Accetto Perché non è giusto Uuuu Ma quello non le può prendere tutte Ce lo stai fuori Non capivo come sta andando sta palla Eh non ho il turbo Non so come prenderla C'è il tempo Ma ce l'ha anche lui Ma gol No Ma sono triggerato Ce l'hanno tutti Ma dai Ok Ok Bellissima Ed è gol Ed è gol Go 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 Bucca nero Bellissima sta roba È una sfida di buchi neri Say what Va bene Che dribbling inutile Ce l'hai? Ce l'hai? Eh più o meno Ce l'hai? Ma dai come rimbalza Ma cosa è successo? Ma cosa è successo? No Sono attraverso Via Ma cosa è successo? Non il miglior modo lo so Non il miglior modo Via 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 Scappa L'ho turbo ma La tengo al lato Non sono riuscito No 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 Lui sa tutto Eh giocare con gente che prevede il futuro è sempre un casino Gliel'ho tolto È andata Ok Ok 3 e 2 C'erano lo stesso tag Vai tu vado io Vai tu vado io Vado io Occhio rimasta lì Poi togliere Va bene Tanto va al lato Occhio che la La crossa La fai? Sì Lo steffone Non l'ho detto fino all'ultimo Perché avevo paura Perfetto Attenzione Sì sì perché gli abbiamo fregati Bucca nero Questa è satanà E la cosa più bella Ancora più bella di fare il gol No ho mancato il turbo Sono un pirla Va bene Va bene Non fa niente Prendo tu Non l'ho preso nessuno Ok No No L'ho toccata Mi ha pampato E non ho assolutamente turbo Ok Bravo Occhio occhio Annaccia Dovrei arrivarci prima di lui È rimasta lì Insieme Vai Bello Palo Mannaia Ce l'hai Va bene Va bene Guarda che brutto Senza buco nero Però Che triste Non ho fatti Un'ansia Occhio Occhio Ui là Arrivo Io però Lo toglierò Senza usare il turbo No Bellissimo Peccato che quello Aveva previsto il futuro Perché questo era un gran gol Nel tempo presente Fidati Bravissimo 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 Vabbè L'ultimo tocco È stato un po' strano il finale Eh lo so Un finale un po' triste L'ho demolito fortissimo Ok let's go Devo capire in quale spawna L'ho sbagliato Accidenti Dimmi che non entra almeno Non entra Bravo Sta arrivando Sta arrivando Mamma mia ho rischiato col tocco Bella Vai ancora Dovevo tornare in attacco È un tiro senza turbo Bello Ma è un tiro Palo segna tu Non ci credo mai nella vita Adosso Gliel'ho tirata Ovunque Tolta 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 Niente Sempre in mezzo per loro Beh però è troppo no Oh mamma mia Mamma mia Bravo Quel palo È stata una benedizione Eccolo Bravissimo Trova a tirare da qua Ok Eh che schifo Sta andando a remoto Occhio che quello tira Fortissimo C'è un altro tiro però Bravo L'avevo ovviamente visto In difficoltà è lì Intenzione Lo sto aspettando Un volo di scena che potrebbe fare la differenza Bellissimo No È giusto Sì Brav Mi è piaciuta Ha insistito Stavo proprio aspettando che arrivasse qui Buongiorno Quello è riuscito a togliere Quello è incredibile Ragazzi Incredibile Vai Anche questa è facile Non la stiamo studando Che succede? Ha fatto la pinta Lo prego Bellissimo gol No Turbo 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 Dimmi che ci sei Tolapati Non hanno più capito nulla Non hanno più capito niente qua Sì ormai sono persi Quello là ha deciso di giocare un altro gioco Vabbè ha fatto il cross lui Bene bene Mi sa che finisce così E finisce qui Bello bello I nostri campioni di youtube Che caldo Questi vediamo come erano Ma infatti non è che giocavano male Però No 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 giocavano bene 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 Ragazzi Ci fermiamo Vi lascio il link in descrizione appunto Per scaricarvi il rocket league Dato che è gratis Ricordatevi Supporta creator Step2317 Sotto questo e poi come altri video Iscrivetevi al canale Con filina E ci vediamo nel prossimo video Ciao Ciao Ciao